Io dovrei darti i miei soldi perché tu sei troppo pigro per lavorare. Sei troppo pigro per lavorare e ti chiedi perché non hai quello che ho. Io non vado in giro a buttare via i miei soldi. Vuoi fare la bella vita facendo il musicista in giro per quei locali? Allora impara a badare a te stesso. Non mi verrai mai chiedere qualcosa a nessuno. Per troppi anni non ho avuto niente. Io e te siamo diversi. Io ho imparato dai miei errori a fare la cosa giusta. Vuoi ottenere qualcosa in cambio di niente. La vita non ti deve nulla. Le cose le devi meritare.